Ma che posso avere gli spettatori, così che li chiamo e non vengono? Ok, ma cosa fai? È certo Ho fatto un po' a pass, ne fa un'altra Va bene, ciao Sto a fare un vittore, Dario Ok Anche se devo essere sincero, mi sto un po' passando la voglia Ah, le sto scherzando Eeeh Eeeh Sai cosa mi fa passare la voglia? Chiuse la live Non te Ale Hai chiuso la live Sto avviando rocket adesso Ma mia che partita di merda, oh mamma mia Un po' che ossa Non ha vinto ancora un attacco, che schifo che fai gli OP Pochissimi tempi Non mi invidi Ale, hai detto di non farlo Cosa? Non capito Cazzo mi hai invitato a mano 23 Davanti? No Mi insegnano come usare lo shotgun Io so se è ancora vivo quell'uomo, ce n'è ancora il numero suo, Dario? Of course Ma cazzo, Lara la prossima volta lo chiamiamo Eh, sarebbe bello far venire anche lui Quest'estate Eh, il problema è che non Se non usiamo il computer Però il problema è che io stavolta non so se mi spieghi No, vabbè Non è niente Eh, ma se siamo giù una settimana e con più te lo porti Esatto, una settimana Madonna, se abbiamo la possibilità quest'estate Beh, io ho due settimane di fire e le ho Ma ci sei anche tu Dario, allora no, io niente Eh, due sono sicure e la terza non si sa Figa Sei andato con le malattie in giro Scusa Vado Guardi, l'ho feccata Vedi Intanto Ce l'ho Intanto Frouse fa la serata Vapr Wave Sono mille suoi In lab Insieme a Kilnier Sottotutto Kilnier abita vicino ad Aiden E' uno streamer di Escape from Tarkov Ha detto il paesino in provincia di Cuneo Ma non me lo ricordo Inizia per lui Kilnier E' del 94 E' sicchio Eh, il paesino non me lo ricordo Ditemi un po' No, di poi Cast... Non Castel Castel Castelnuovo, ce l'ho io, ce l'ho io No, non è Castel Castel Ale, ma ce l'ho io Quale... Eh, forse, forse, forse sì Aspetta che... Coglione, che tiravo Vai, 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 vai Dario Guarda, io te l'apponcio pure C'è una commissione della Madonna Guarda, non abita qua Alta Villa È fin lì No, non abita qua No, non abitare qua E' un affatto Che lo hai? No Vadovo, vadovo Ok Ok Ho una mia Ma pensa, dove è Ci diamo la competitiva di Farming Simulator Diamoci la competitiva di Peace Su Farm, su,, su,... Ci guarda sempre Ci vado Su Farm Simulator Il mio collega Ma Farming Simulator C'è il competitivo No no c'è c'è No no c'è c'è Dario C'è davvero No no c'è davvero No no c'è il competitivo ed è anche uno dei più pagati Infatti mi racconta che si è addormentato nel divano E si è trovato col trattore in mezzo al posso Eh sono serio Gente che rusha per coltivare il grano Cioè non è che stiamo facendo Rush B rush B Bella Ci hanno a mettere almeno con la terra Guarda lo picca se no corge Bella bella L'ha rischiato grosso Dai 3-2 No no ha perso finita Sei ha Sì ha Esplodere sto camione di merda Perché ha scritto brodello in chat Ah cosa ha scritto brodello Finita ha scritto let's go scritto ha vinto vuol dire American R6 gli hanno cancellato un messaggio No dobbiamo fare i salti mortali per fare un gol Oggi dobbiamo cazzo fare i salti mortali per fare un gol No un sape no Ciao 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 No ma scusate due due Ai tu vai Però mid spero No, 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 si è nata la sua tattura giusta Tu Tu Niente adesso, peccato L'ho spinto, tu Mai dare punisci Ah boh, dopo di questa vado Ci sono mani Ho pulito Sono abbastanza incattato Cosa hai tua opinione? Tu sei fortissimo, dovevi giocare tu Ahhhh No, no, vai Se sei là, vai Oddio 5 tiri e 4 palati E vabbè Pia un po' ciò mai, assolutamente E' il challenge Ma dai L'avevo saltat mio, ma oggi Ma va, la dai Ma Lord Chanka Ah Dada Abbiamo Mangi Senza buste Buono Provo di aiutarti Un po' freddoloso questo Dario Non ne ho Un po' freddolosa Può andare la vita da storto Che guardi il mondo da roblo Tu, devi tornare AHHHH Cosa ha detto Ma è figa, devi solo tornare in porta e ce la fai Ti aspetto La bocca aperta Ti seguo? Ma scusa l'ho tolta io Ma scusa l'ho tolta io E dai un po' Ma io ho una fatica così Una giornata sola non l'ho mai fatta Ma quella non è la vostra prima paesita scusate Ma vai Hello? Ale dove cazzo sei? No, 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 ne vado Dario, non tirò la mano Eh, ti dirò Anche non ha faltarci il giusto Oddio Adesso li punisco, li punisco per tutto Sono i due Vai, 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 vai Mandaglia il boost Dario E l'hai messa di merda E l'hai messa di merda Vale Ti vado Mamma mia, sono andato a vamparlo E questo se la riguarda Guarda, guarda, guarda E questo se la riguarda Dobbiamo fare solo di gol così Sennò non si vince oggi Oggi bisogna smadonnare per vincere Bisogna fare i fenomeni E quando bisogna fare i fenomeni Alemar risponde Cazzate, fra Eh, eh, eh Eh, che dire Io non ho dato l'assist Neanche sicuramente Ma Dario, ma che assist Che mi sono fatto tutto io Eh, se ne ho neanche... Ne sono toccate la fibra Sì, solo Dai, dai, dai Ma ballà, dai C'è anche cerato il boost Guarda, te lo meriti Guarda, guarda, guarda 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 Guarda, guarda, guarda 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 Guarda Guarda, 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 guarda, guarda e ce l'ho lui l'ho bumpato si ce l'ho ero totalmente aggiatato che ho scelto il testo non posso e non ne ho oh però no lento non benissimo cambia che l'ho via la drago che un cazzo si è bloccato a terra l'ho bumpato? ah ok sono andato per il cross che l'ho che sei toccato? ti dirò il 2 è best non ne ho nooo ah l'ero lì non ne avevo davvero guarda stavo atterrando mi devi fare pari se vado a giocare io e ti insegno è qua sei dankata finestra attenzione Ale cosa è successo? ce l'ho sei su? a te? a patelona a te? oh eh ma non è l'avessi messa più morbida te l'avrei messa attivo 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 io ho tolto, loro sono in due fori uno esplode sei in porta mi ha spinto mi ha spinto mi ha spinto buonasera ciao alfre ciao alfre eh no ma non penso sia oh no scusate era indesistibile no gli arriva ma non legge hanno quittato vado a sinistra un alet mi solle ti è disinteressato vai oro ce l'hai? si si no? ma questo? dov'è cambiare la sfida? si cambiamo la sfida per lui cheat Hitler prima di esplode nel suo bunker Dario Dario dammela su a leveti dal cazzo alfa che ti mette le mani addosso ma lo volevo farlo lah ma lo volevo splodere matta e gliela no Camilla non sembra che ci servo ma hier mi roce sbaraccato ehm estou sbagliato Oh no Devetti Vai Dario, parti Dario Nooo Devono andare a farlo esplodere che ero lontanissima Davide tutti i beni, tutti i beni Pinch niente Non è quello che era il pinch brutto della storia Oh Si Ma Ma Volevo farlo in freestyle da storto Volevo farlo in freestyle da storto Guarda quanto sono saltato Guarda altissimo quanto sono panicato Cosa scusa Ah lei te la fasso diretta Ok Minchia devo cambiare auto Porco due fra Ma chi è che ha scritto qualcosa che io non ho capito un cazzo davvero Alfred gli avevo scritto Oltre a averlo chiamato Ma gli ha scritto dove? Su Su Adfix Non lo so No su whatsapp, ok Ma come fa se fai lo Daniels? Ciao eh Ale Ciao eh Ti avevi dato messaggio vocale eh? No ma era qui in tier 2 ascoltato Ho capito ma tu ti sei annunciato che ti mandava il messaggio ad altra eh? Oh no te l'ho detto quando eravamo qua Ah ok Sì me l'hai chiesto anche tu No ma per spettaccio eh Ti sei annunciato Ti sei annunciato Vai dai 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 Era un passaggio perfetto allora Guarda qua Cambia tutto I can't Cambia tutto E poi in mezzo E poi tardi Più che altro Eh ma bomber Non so se hai visto Sai che noi giochiamo contro dei nemici Sì Lo sparsi Vai Oddio Sportana la nerda L'ho spinto Sportana la patretta Eh ciao Sì Ecco se lo fa lui che bravura Cambio tutto Cambio tutto Non ce la faccio Più nuovo a te Beh era bella Era bella ma tu non ci credi un cazzo Vado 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 Tu ci credi nelle fiabe Ale Vado vado Tu credi nel cuore delle carte Ale? Certo Tu credi nel fatto che io sia più della scannarita No Come fai a non credere la verità là? Dario Vale ci sono andato prima io E che vuol dire che sono partito prima io Se me la collavi te la lasciavo Eh ho dovuto respingerla Perché tu preferisci stare in silenzio Tanto con il delay per un secondo In un secondo Non c'è neanche Può succedere al modo Su sto gioco E' che tu non riesci a pensare Un secondo Coglialmente No Cogliato L'ho bampato? Oico dio Vanno in mano? La porto La porto fino? La porto fino? Bannabile Che è sempre sulla spalle E' il polcotter Cos'era? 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 Ho dato sulle spalle E' polcotter Ho finalmente fai qualcosa Bravo Se andato a prendere tutti e due ca** di boost Prima Bravo Dario hai fatto qualcosa Sì, non lo hai impagato L'ho giusto, te lo seguo da niente Tu Mi hai metto di là a destra Io te lo non ne ho Niente, niente, questa qua non ne scappendo Non ne ho ne Non ne scappendo Fai cosa riesci Uno e mezzo sui Ancora Porco, due se son forte Puttana se ne ho mangiati tutte e due Puttana E bello e chiaro quanto sbaglia Inizia a dire Eeeh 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 Ciao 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 Minchia spero mi lasciasse Oh, da dove hai partito? Oh, da dove hai partito? Eeeh Guarda, preso il bustino perchè non ne ha mai Calcio o champagne questa sera? Eeeh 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 Figurata Ma figurati se mi fido di te Non lo so Vai Spacca tutto Dario Non lo fai cagli Da Fa un passaggio incredibile Ahahahah Aia Ce l'hai? Tu, tu Ce l'hai tu Dai, va bene Dai Non mi piace Non mi piace Non mi piace Dario? Eeeh Eeeh Vai in corta Fake Guardalo C'è mandato a banale Ho bampato Bella Trapassata Back to you Dario Eeeh Nooo Mi spiace Nooo Mario? Non ne ho No, che sfiga Adesso però lui Adesso però lui Adesso Cioè io questa fatica non la faccio Eeeh Bomber non ne avevo Puttana troia Bomber vedi dove te vado? Questa fatica non la faccio Ma la pittana Ma la pittana Ma la pittana Mi scoppi Dove trovo anche a priva? No Madonna Questa scuola No F*** Che scandalo Mi seguo No Da sinistra Non è successo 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 Sbagliato Sbagliato E anche questo Vai Dai Dario devi spawnare Sbagliato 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 Mi sono incognato Dario Aiuto Andami stitch Sono mid Vai l'uomo ti scoppia Ma vai mid Dio Bambino Ale non era mid quella No era all'altro Ah no non era mid Però speravo mi avessi visto Eh ma che figa Stavo giocando tra l'uilano Non ho visto un cazzo Ho visto quando l'ho toccata Poi c'era il tipo che mi stava lasciando Infatti per quello ci sono andato Eh no ma lo mangiavamo figa Lì ci si prendono a fare i passaggi Dio bambino Che fatica Allora sto prendendo la batte Mobile Cos'è? Sinistra E' bella di spaccare la schiavagnale Grazie Mi sarei girata la macchina storta Poi stai su Vai Però Toglia Eh te l'ho messa per te Ok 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 Ci sta Goal meritato Ha fatto bene a prendere il boost Perché te l'ho messa per te la palla Goal meritato Ok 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 Nooo Guarda Tiro in zero Goal Non so come mai Dario Ragazzi Cambia troppo Dario Eh sono in porta da noi Lascia lascia No mi ha fatto il dodge Qui in mezzo Mi aveva fatto il dodge Quella lì era le mare due Quelle Non so come Perpast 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 Quesla Perpast Quesla Perpast Eh no Enpote in un potivore igual Ma Siete macchine che paghino delle trottole si svede, tutti quanti, tutti quanti video si vede di spoglioni Me l'avessi passata Da, Dio Oh, uomo Mate, come ve ce l'hai visto, c'era di sopra Pi uomo e basta, non sei, ti sta per scoppiare Ho esplodato l'altro No Ciao, ciao, ciao Bella Mi chiano su, riuscito a risplodere, c'è l'altro anche qua Anzi, bene Non importa Non so come l'ho tolta Non ne ho Non ne ho Chiaro? Si ce l'ho, ce l'ho Eh non posso, ne ho poco Non mi si è caricata Tu, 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 tu Buttamolo su Buono Buono Non importa Non importa Ancuno Vai Dario, vai Dario, galoppa, galoppa Dario Top lefties Anzi, scriviamo un heads Campione 1, divisione 2, che fatica Ah no, c'era, c'era ancora Figa, se eravamo scesi Un po' di cose Un po' di cose Non so, non so però se c'è Oh, di cose Pare con le mie spalle Quanto su L'ho bumpato, vai, gioca, gioca L'ho bumpato per tempo Ecco ti E' che non ne ho Dai, non mi dà Sono un po' forte, Lario, sono un po' caldo Ho visto che drag che ti ho fatto Guarda con che drittezza Sei partito tutta a sinistra Hai fatto slalom Ho evitato una mosca Ho evitato una mosca Mi che si è afficcava Mi che si è afficcava Lo mandava per rinco Lo ori tocca Non si vede Vale, Gird! Ehm, devo naturalmente tornare Certo! Ci stas, sei tu? Un altro? Te cato Non importa? Fanculo palco dio Fanculo la polizia Dove va questo? Mangiato Eh vabbè vabbè Che storto ci vado Vai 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 Che storto Ed è partito in alto hai dato il booster E rimanevi A mezzare No no sotto la tua macchina ci passa Ti seguo forse è un foglio da 5 5G Ho aperto il Il tetto panoramico Panoramico Guarda Finista Eh si era piccato Mario? Posso dire Alex? No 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 c'ero io Però? Dietro anche Ah c'era lui Belli E Calcagni Dario è pure No nessuno in porta nostra Di Dario Dario Fai Chiara? Tu? Fai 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 non è più adesso ho bumpato uno l'avevo appena spawnato io l'avevo toccata ma l'ha spawnato adesso lì là ma hai mollato l'acceleratore prima di saltare se hai perduto il fermo se hai perduto il fermo se hai perduto l'acceleratore cazzo usi il pinch Dario cazzo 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 No, adesso lì te la passavo Cioè, mi era molto più grande la passava Il cambio a tutto mi eri dietro, tra l'altro Cambio a tutto, sì, da davanti a dietro Ale ha preso il termine e l'ha adattato alle sue Ale ti dice una cosa, tu devi leggerti le righe Che culo del cazzo, che culo del cazzo Eh, aspetta la ribattuta, la ribattina Adesso la perdiamo perché ne disegniamo Abba là dai Aia, abbandonano così, aia Aia Kayak Ha fatto male questa, lo sento Ha fatto male, lo sento, lo sento Dal profondo gli ha fatto male Cos'hai, ti chiamavano con la pefonda Cosa? Ah, ma io no Sento la voce No, non so dove stai spaccato Guarda, ho scarso al punto di vista Sono do random Eh, c'ho un altro arso Dai dove vai a doale? Visto che non te l'ho detto Dove? Toghi Che cazzo hai saltato fuori? Eh, ma no Eh, no, ho sbagliato E mi è scappato più su dalle macchie Ah, macchi Grazie, questo è una canasta Tanto ci so No Tupendo Non dire, per tipico Non dire, ho tocmessa Cattivo Pulisci Bella cos'è Mia Tu? Allò? C'è riusc? però no no tu stai male tu stai male tu non sei mica tanto addosso non ce l'ho eh non ne ho quello c'è superato guarda guarda gli salta tutti uomo vai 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 uomo uomo eh gliel'ho cazzo messa gliel'ho cazzo messa gliel'ho cazzo messa che mozzarella devo tirare una bocca laggiù anche se la lasciavi correre era meglio che palle ma si fa stasso sto cazzo sto cazzo Dario non ne ho eh Dario non va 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 cazzo ahahah si è stata bene va da sinistra ahahah e si fa stasso questo è Dario nooo e non è dove per arrivarci normale eh io ce l'ho eh ma che sfiga che è rimasta lì però nooo che l'ho che l'ho ha fatto uno ce l'ho ce l'ho ce l'ho ce l'ho oh i random sono sempre cazzo io vado io vado a giocare da random tu stai random male ah ma intendi con eh ma ho fatto ah no cazzo cazzo io sei moonnik uh uh Mario c'hai? si vado let's block ho visto un tiro a mollo ma ci sta cazzo sono in ospilato vado a stare vado a fare il monza con le tatus è deciso che camperata che camperata che camperata che camperata che camperata che camperata che succedeva qua Dario non ne ho magico bambino bastava solo quella eh ma è ero stortissima sinistra quasi cazzo no si parla di girarmi no si parla di girarmi bella bella dai dai non mi piace hai la situa bella pass pass ok ok fermo oh stia guarda che ho tirato la mozzarella impanata uv1 dai pulisci così bella cazzo sei un attacco non aveva missato il boost Seguo Faccio un po' credito Allora, ma te ne hanno detto che sei un po' pedossa Si Nooo, fermo Non ne ho Se non ha spawnato, l'abbiamo perso No, ma questi ogni tiro che fanno Un po' incredibile Questa Infatti non è spawnato, indovina Sto prendendo loro busta Vale Ok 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 Sì Riesci o sei impegnato a zare il moito? Ma che cazzo giocano questi? Non importa Ma io non ne ho Eh io non so E tu Mi chiestai per mangiarlo Un po' di culo per favore signore Che cazzo è sbagliato Che cazzo è sbagliato Vai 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 Tu Saponette nel culo Sapa no Sapa no Non cambiarmela Infatti le volevo ficcare Non ne ho Zai Target Però Mi ha tolgo lui E tu Mi porta Buono Cosa? Nia Pidrole Viene da Buono 25 Vai Dario No c'è lui Vai Oh fricca Oh fricca Pust Pust Vado Vai Support Non ne ho Ti ho dato anche se non ne ho Vai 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 Pischi Smetto No di spingermi Spindaci Prici Mendoci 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 Vado Uno Tre Volte Otto Da Sei Uno Due M O Grande Vampire Mi sto Crazzo Il Barrone La Scara Non si Schippa Niente Fino alla Fin Ce Lo Gustiamo Bene Credo Voglio Rivederla Fabi Dario no, Dario no, Dario no Lascio Non bloccarla Vedi Ale Dai il cazzo di colpo in avanti invece che di lato per cortesia Cazzo di colpo in avanti Non di lato No Ale il cazzo Finché facciamo le minchiate Io l'ho ceccata ma Dai il colpo in avanti se ti dico il lato Oh mo Eh guarda che non ce ne ho Sono benissimo Non ne ho, non ne ho, non ne ho Non ne ho Non ne ho Ci spara perché non ne ho Oh bella Ok capite dare il cazzo di colpo di là Davanti se ce l'hai Ti chiamo al lato Dario io me la sto gustando Ma l'hai capita o no? Perché è da mesi che te lo dico Ma fai sempre un'altra cosa Dipende il cazzo Se ti chiamo al tuo lato E fai il colpo dritto Ma dipende È sempre stato così Che coglione Mi hanno dato tutte le odi C'è un'altra Che vado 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 Vale Sua Ce l'hai Finiato Grazie Ce l'ho Non ne ho Non ne ho Sta in porta Sta in porta Oh no Dario Che cazzo sta l'altro Sta in porta Sta in porta Sta in porta Sta in porta E non ne ho Sta in porta Finistra Bella Perché te l'avevo bumpato, sicuramente ti lascio subito Alma contra Alma Eh no, non ne ho Sei là Non ne ho Nu ne ho Quiero Quiero Dario pulisci! Piano! Piano! Dario pulisci! Piano! Piano! Dario non ne ho eh! Non ne ho un cazzo! E' gol! Edz! Dario! C'era de la beu lige! Ehhh non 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 non! Dario pulisci ! Guarda! Dario pulisci ! Dario pulisci ! Dario pulisci ! C'est trop mal! Dario pulisci ! Oh che cazzo è morti a farci, ambellone Porco di Oh no Ce l'ho Oh Oh Guarda che me l'ha dato per la sua sponda Vai pure Adesso si Figa Vai arriva Panculo La polizia Gli sono atterrato i peli Mi sono atterrato e bam Vado davanti a lui Oh io stacco e vado a 2.000 Mi sentiamo Dai No sono stanco non ce la faccio più Dai Sto colassando malissimo Oh cazzo non so C'è uno Bamballa Bello Ma no Ti vedi puttana Trovi c'hai trent'anni ormai Ah ma stai mettendo me sto coglione del cazzo Oh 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 E Vado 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 andiamo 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 andiamo. Che caccia lo hai fatto? La fachi? Dai, dagli la fachi Guarda la finestra Guarda che palla di merda che ha messo lui No, mi è andato giù, mi è andato giù, mi è andato giù rocket Cazzo, infatti ti ricordavo, ho detto engine off Cambia, cambia, cambia No, volevo ficcarli Oh, vedi? Oh, vedi? Oh, vedi? Vale, quella era il tuo Ma dai, ma mi ha toccato Sennò sarebbe stato Dai, no, volevo camminare E te dirisco, la faco? La faco? Dai, Dario, oh Eh, ma non si è pigiata, guarda Cioè, non se n'è andata Tu faco, io faco Guarda, lì non se n'è andata E questi, nonostante tutto, ci fanno vedere tutto il replay Forse non ho capito Perché qua, noi lo facciamo anche quattro Nooo, per che cazzo Bella, via Ce la stavo freestailando meglio io Tua, tua, tua Però, eh, se si vede la schiena, beh, se no qua Che no cazzini Bello Butto su Stesso, stesso Stesso Via, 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 via Tirati una volta, che pe' agra Mi dà Chi do l'ho lecce? Vuole far scodere E' andata su quel boost Guarda, cambiala tutto Cambiala tutto, Dario Guarda, con che boost? Tutto, quello che hai E se no ne hai senza I spatuspa, vai, sei solo DOI DOI, sei un coglione Gli ho spammato per poco Eh, il progetto è che mi ha fatto un po' Scandalo Che scandalo, Dario Sì Ale, mi porta Ale, perché cazzo non hai segnato? Bene Oh, madre, mamma, già non sei dovuto parlare Questa partita Qualino Un'espegno Oh mio Chiado? Guarda, non lo stanno tu tu, vorrei andare ancora tu Buone Anche Non i bisco Non i bisco Guarda, questa è un sprocket Che mi sta Wè Gwana out Wè wè Deve ha scelto Chiave siamo solo occhio Però adesso vi stacco Backpass No l'avevo frestylata L'avevo frestylata Ma non lo scoppi tutti Cazzo Lo bumpatissimo Che si stocke E' un costo E' un costo E' un costo Esplode E' un costo Uu Che ho E' un costo Farmo Cosa c'è chi va a dir? Tu cosa c'è? E' un nuovo nego C'è no? C'è qui? Ti amo, ti amo, ti amo No, che cattivo Dario Stai a destacco Ne abbiamo vinto un po' troppe dici Se l'ho salito c'è Cosa sei salito? Si deve passare per il 102 Ah ok No, ma non sto più trasmettendo No Ah no, sto trasmettendo Non volevo che i miei seguaci si perdessero certe giocate incredibili Buonanotte Ciao Dario Ciao Alfred Ciao a tutti Ciao anche Xen Ciao a tutti Ciao a tutti